esiste una città per la quale mi sveglio presto voglio essere il primo a vederla l'unico ad ascoltarla nelle piazze tra le sue vie strette in mezzo alle sue case colorate ci sono storie e passioni che meritano di essere raccontate tra i vigneti a sfiorare l'uva tra gli oliveti per guardare le olive maturare c'è una città che vivo camminando oggi però corro grazie a tutti